Rieccoci insieme. Allora, oggettive difficoltà a utilizzare la tecnologia, perché poi non è così semplice e intuitiva come dovrebbe essere. Perché? Perché è fatta da persone molto tecnologiche. Bisognerebbe mettersi dall'altra parte e fare cose molto più immediate che possono essere fruite. Anche il semplice utilizzo dello smartphone per una persona molto anziana che ha le dita che magari tremano diventa un grossissimo problema. Allora, cosa avete riscontrato nell'analisi? Bene, l'indagine offre una serie di dati molto importanti e conferma il valore che assumono i dati oggi nella gestione della sanità e di tutte le problematiche che riguardano i cittadini. E per quanto riguarda le tecnologie assumo come parametro il rapporto con il medico per far capire quali sono le difficoltà. Ebbene, le modalità possono essere diverse nel rapporto con il medico, con le mail, con WhatsApp, oppure col telefono o con altre modalità, andando in ambulatorio. La scelta prevalente è che il 70% preferisce andare dal medico oppure fare la telefonata. Pochissimi utilizzano le mail perché non ce l'hanno, solo il 15%. Questo dimostra quali sono le risorse disponibili per i pensionati, che sono mediamente il 30% della popolazione. Quindi abbiamo su una popolazione di una città di 250.000 abitanti 70.000 cittadini che sono anziani che accedono a questi servizi e il rapporto col medico non con le tecnologie ma solo andando o in ambulatorio o per telefono. Questo dimostra le difficoltà, il che vuol dire che le tecnologie introdotto anziché facilitare il cittadino ad accedere ai servizi, avere dei vantaggi, in realtà hanno complicato la vita alle persone fragili, agli anziani, a tutte quelle persone che anche per condizioni economiche non sono in grado di avere lo smartphone, la stampante e altri dispositivi che sono necessari. Esatto, ma lei dice, però c'è anche un altro aspetto che noi sappiamo benissimo: prenotare, non so, una visita specialistica eccetera, quindi fare ricorso al centro unico di prenotazioni, ci sono tempi di attesa incredibili perché rispondere. Molti anziani a un certo punto stando là si stufano e quindi cosa fanno? Faccio prima, visto che hanno tempo a disposizione, di andare allo sportello, è anche più sicuro. L'ambulatorio del medico non ti risponde e quindi cosa fai? Vado là dal medico a vedere che mi faccia subito la visita. Un messaggio: il giorno in cui riusciremo a fare tutto con il telefonino usando solo la voce sarebbe una vittoria per tutti. E questo è un altro aspetto importante, cioè anche ci sono senza fare pubblicità, Alexa, però si sa per casa, e alcuni anziani l'utilizzo solo della voce, dare l'ordine per voce è molto utile, più che non digitare, cercare, fare. Per cui secondo me è proprio il tipo di tecnologia che non va bene, o no? Sì, questa tecnologia è molto complicata, è molto difficile da gestire, presuppone una conoscenza che non tutti hanno, anzi molte persone non hanno. Uno ha fatto una vita di lavoro nei campi e adesso si mette a fare delle tecnologiche. E allora, però c'è anche un dato europeo che conferma in particolare le nostre difficoltà, perché in altri paesi la cultura digitale è molto più avanzata, anche tra i pensionati. C'è un'indagine che ha fatto la Commissione Europea nel 2022, riferita al 2018, noi siamo al 20° posto tra 26 stati per quanto riguarda l'uso delle tecnologie per la sanità, prenotazioni, visite. Quindi c'è un dato di partenza nostro perché siamo indietro nel Paese nell'utilizzo di questo. Manca una cultura digitale, manca una cultura che va diffusa, altrimenti non riusciamo più a gestire l'enormità dei dati che dobbiamo avere per governare la sanità. Cioè, quando tu hai 1 miliardo di prenotazioni, faccio un esempio, richieste di visite, o hai una capacità di gestire questi flussi o se no non li governi. Arrivi alle liste di attesa che abbiamo avuto in questo periodo, aggravate soprattutto anche dal Covid. Cioè, quindi la difficoltà è aumentata nel momento in cui non siamo stati in grado di gestire i flussi dei medici, dei malati, di tutto quello che è accaduto in quel periodo. Allora il digitale viene fuori come risposta a questa crisi di un impianto organizzativo che non è più in grado di affrontare questa complessità. Quindi il digitale non è una penalità, è una modalità per risolvere alcune questioni che sono decisive nel mondo che verrà, altrimenti non siamo più in grado di garantire una sanità che funziona. E allora cosa è successo? È stato inventato l'accesso con SPID.
SPID è un'identità digitale che consente di accedere alle informazioni e a usufruire di tutti i vantaggi che la digitalizzazione offre, perché tutti i comuni dovranno oggi, dal 2021, trasferire le proprie competenze, i propri servizi tutti online, perché è l'unico modo per interagire con i 60 milioni di cittadini italiani. E allora questo discorso sull'identità digitale è stato istituito proprio per favorire questo processo di innovazione e di cambiamento nella gestione anche della sanità. Certo, però è stato riconosciuto obiettivamente che lo SPID non è proprio la cosa migliore, attenzione, già la rende la persona anziana non autonoma, perché o ha una buona anima che se ne occupa, ma anche un normale cittadino, quando poi non usi tanto lo SPID perché devi tenerlo vivo, perché non si capisce perché devi tenerlo vivo e ti viene annullato, cancellato, per rifare ad attivarlo, no, insomma, è una cosa abbastanza vergognosetta. Voglio introdurre un altro concetto. Sicuramente sì, è la prima avvio questo qua che c'è stato, no? Quindi lo SPID nasce con una modalità che vuol dire sicurezza dei dati, perché il problema dei dati non è solo fare la prenotazione, è chi gestisce questi dati, quali sono gli attacchi, quali sono i problemi di sicurezza sulla gestione dei dati. C'è una complessità che oggi va garantita, perché altrimenti questi dati sfuggono e vengono usati per altri scopi. Lo stiamo vedendo anche con la guerra cosa succede, no? Con le informazioni eccetera eccetera. Quindi c'è stata una complessità che probabilmente ha appesantito tutte le procedure. Su questo sono d'accordo. Allora il problema non è dire SPID non va bene. SPID va costruito con modalità di accesso più funzionali per i cittadini. Quali sono le difficoltà? Non solo la procedura, se non hai lo smartphone, se non hai la stampante, c'è tutto un sistema che sta dietro a questo. E allora qual è? La gente che ha 700 euro di pensione non ha lo smartphone e la stampante a casa, è evidente. Però si sono costruite anche delle modalità per cui il cittadino che non può dare la delega ad altri, al parente, all'amico, al marito, alla moglie oppure a un nipote per accedere a questi servizi. Quindi c'è una via anche intermedia che non è semplificazione della procedura ma utilizzo da parte di un parente che ha la delega questo accesso, per cui risolve il problema per quei pensionati cittadini che non hanno né gli strumenti né la conoscenza per poterlo utilizzare. Questo è il punto. Quindi qual è la difficoltà? Che la delega non è stata ancora perfezionata, nel senso che lo utilizza solo l'INPS e l'Agenzia delle Entrate, va applicata anche nei comuni e in altre parti del Paese, in modo che laddove c'è una difficoltà da parte del singolo cittadino, pensionato, disabile, eccetera, eccetera, di accedere, c'è il parente di turno che è stato delegato ad accedere alle tue informazioni. Questa è la modalità che in questa fase può supplire alle carenze di un impianto che ovviamente non pesa. Il divario tecnologico oggi è la discriminante tra chi può e chi non può. C'è un codice, mi permetto di dire da ultimo, sul digitale, che si chiama Codice dell'amministrazione digitale, che dice tutti i cittadini devono poter accedere alle informazioni digitali. Quindi vanno create le condizioni perché questo accada. Non sta accadendo quando abbiamo il 20% degli italiani che ancora non hanno lo SPID. A oggi in Italia lo SPID sono 33 milioni di cittadini con SPID. Dobbiamo arrivare al 70% secondo gli impegni con la Commissione europea e il PNR nel 2026, vuol dire 42 milioni. Ci mancano ancora 10-12 milioni di cittadini senza SPID, che sono le fasce deboli. Ecco, c'è un messaggio che è arrivato prima a questo riguardo, quando lei diceva che è un diritto. Dovrebbe essere un obbligo per chi va in pensione frequentare un corso gratuito per imparare a utilizzare al meglio la tecnologia digitale, dal televisore allo smartphone, soprattutto nei rapporti con le pubbliche amministrazioni. E questo è un altro aspetto, però ci sono tante persone anziane, io ero l'altro giorno in coda ad aspettare sanità eccetera, e vedevo che tantissimi anziani avevano un cellulare normalissimo e già là scusa, non possono farlo, cioè nel senso che si devono ricevere un SMS o un'email, non è connesso, il telefono non è connesso, non ce l'hanno. Assolutamente, ma hanno già difficoltà a utilizzare il normale telefono, per cui c'è questo aspetto qui che va tenuto conto, ma non solo. Uno smartphone costa
una cifra che non è neanche paragonabile ai 25 euro che può costare un telefonino normale, base, quello per anziani, 25, 30, a seconda poi del modello. Anche lì, insomma, un attimo, sì. E la connessione internet non mi sembra che sia gratuita per tutti e che ce l'abbiano tutti. Non ho capito. Internet, non credo che sia gratis. Abbiamo visto qua il rapporto col medico solo il 10%, 15%. Per cui quindi un pensionato, visto che poi lo CGIL si occupa di pensionati che non hanno la pensione. Sì, ma è quello che stiamo anche denunciando rispetto a quello. Allora, il processo di digitalizzazione è un processo inarrestabile. O si decide di governarlo, certo, e di starci dentro, o se no ne sei escluso, sapendo che comunque va avanti, perché oggi le imprese più capitalizzate, quelle che fanno i profitti maggiori, lo sappiamo quali sono, Google, certo, eccetera, e tra l'altro sono in possesso di una tale mole quantità di dati che, insomma, qualche interrogativo dal punto di vista democratico e della sicurezza della democrazia, questo lo pone. Però questo è un tema, sapendo che la digitalizzazione va avanti. Allora, noi ci siamo posti il problema, ce lo stiamo ponendo, non a caso molte delle nostre leghe sul territorio, e anche Antonio lo fa, facciamo dei corsi di alfabetizzazione digitale, cioè insegniamo ai nostri pensionati, gratuitamente ovviamente, come utilizzare lo smartphone, come accedere allo SPID e quant'altro. E non a caso, tra l'altro, abbiamo fatto anche un accordo, una convenzione con l'INPS fatta nel corso del 2022, perché come sindacato, per le persone che non sono nelle condizioni di accedere a questi servizi, però tramite noi avere la delega, e quindi per dirti scaricare il cedolino della pensione o altri servizi. Quindi ecco, anche per rispondere. Utilizzare con padronanza web i canali social aiuterebbe gli anziani a sentirsi meno soli ed emarginati. Certo, e quindi tutto vero, però ecco, sottolineo ancora una volta che la digitalizzazione è uno strumento per migliorare le condizioni di vita, soprattutto anche per tutti, ma anche nelle zone, abbiamo detto, non a caso la ricerca, certo, l'indagine è stata fatta nelle aree interne. Deve migliorare la vita di tutti, però la digitalizzazione non può sostituire il rapporto personale dal mio punto di vista, ma quello, ma assolutamente, perché internet ha disintermediato tutto. Beh, vediamo i ragazzi. Appunto, vediamo i social, le nefandezze, gli insulti nascosti dietro un nickname che vengono rivolti a personaggi pubblici, minacce eccetera, ha disintermediato tutto. Per cui, insomma, secondo noi è un rischio questo. La digitalizzazione è uno strumento che deve servire per semplificare la vita, i rapporti con l'amministrazione, sviluppare la telemedicina per aiutarci, come dire, a vivere più a lungo e quant'altro. È meglio, sempre meglio, però non può essere sostitutiva, ripeto, del cancellare l'importanza dei rapporti umani tra le persone. Insomma, rimane secondo noi fondamentale, prioritario. Assolutamente. Torniamo su questi argomenti, rispondiamo anche ad altri messaggi che sono arrivati. Pubblicità, pochi secondi, tra poco.